In Sicilia Colline, come dorsi di placidi cammelli, morbide all'occhio come dune, colorate d'ambra, suntuosi ocra e vellutati grigi, nel cuore di una terra abbracciata dal mare. Nell'area estiva danzano fate invisibili, profumate con fragranze d'erbe antiche, cantano con gorgheggi d'uccelli, sussurrano con ronzio d'insetti. Nella dolce armonia di questo luogo, un rudere lontano, solitario e nero, più nero del crepuscolo, è come la nota dissonante per la musica. Qui la bellezza è così totale e pura, che con forza magnetica mi attira e mi trattiene. Ed io dimentico lo scorrere del tempo e che tu, amor mio, con desiderio intrepido, mi aspetti.